Adesso ne ho abbastanza. Cattureremo quell'orso una volta per tutte. Gli metteremo una bella trappola nella tana. Vedete questo alveare di api selvatiche? Mi perdoni, queste api cosa fanno, signor Bart? Odiano gli orsi. Ecco che fanno. Intendi mettere quelle api nella tana di Bruno il bestione? Proprio così, amico. Le api lo ridurranno un ammasso di bolle. Chiedo scusa, signor Bart. Io mi rifiuto. Non posso permettere che venga fatto del male al mio amico Bruno il bestione. L'orso non agisce mai per cattiveria. D'accordo, d'accordo. Non c'è nessun bisogno di scaldarsi. Puoi restare a casa a preparare il pranzo. Andiamo, Felix. Devo avvisare subito Bruno il bestione. Prenderò una scorciatoia per far prima. Ci picchia come buio qui dentro. Vediamo, se non sbaglio tu devi essere il cucciolo di Bruno, il bestione. Ti chiamerò Bruno il bestiolino. Bene. Ecco la tana di Bruno il bestione. Accidenti! Ora porta questo alveare là dentro, togli il tappo e scappa! Va bene! Io mi sento un po' debole oggi. Sarà meglio che cominci a correre subito! Poindexter, che cosa ci fai qui? Molto semplice, sono venuto a salvare Bruno il bestione. E l'hai trovato? No, ma in compenso ho trovato qualcun altro. Felix, ti presento Bruno il bestiolino. Bruno il bestiolino? Carino il cucciolotto, vero, signor Felix? Già! Carino! Oh, le api selvatiche cominciano a innervosirsi. Ragazzi, uscite di qui e in fretta! Vieni, Bruno il bestiolino. Farò bene a darmi la gambe anch'io. Le api selvatiche sono uscite e io sono in trappola. Aiuto! Il signor Bart mi ha fatto portare quell'alveare di api selvatiche in questa tana perché facessero fuori Bruno il bestione, l'orso gigante. Io invece ho trovato Poindexter insieme ad un orsacchiotto. E quando ho cercato di scappare, ho inciampato e ho fatto cadere tutto l'alveare. Oh, sarà meglio che mi muova prima che le api diventino operose. Ah! Bruno il bestione! Le api selvatiche, attento! Beh, scommetto che a quest'ora le mie api avranno avuto ragione di Bruno il bestione. Adesso, con l'aiuto di questo lazzo, lo trascinerò fuori. Finalmente ti ho preso, marrano! Fermo dove sei, signor Bart. Questo è Bruno il bestiolino ed è un mio amico. Bruno il bestiolino, eh? Prenderò questo piccolo furfante e lo userò come esca. Come esca? Esatto. Condurrà Bruno il bestione al suo triste destino. Grazie per avermi salvato dalle api, signor bestione. Adesso andiamo a cercare Poindexter e Bruno il bestiolino. Ma insomma, signor Bart, si può sapere perché ha legato alla roccia Bruno il bestiolino? Questa, figliolo, è una roccia in bilico. E quando Bruno il bestione vedrà il piccoletto quassù, ci si arrampicherà per salvarlo. Ma la roccia perderà l'equilibrio e finirà per cadere.
Esatto. E Bruno il bestione andrà incontro alla disintegrazione 350 metri più in basso. È da vigliacchi, signor Bart. E questo io non posso permetterlo. Sapevo che avresti avuto da obiettare, amico. Quindi vedrò semplicemente di rimuovere l'obiezione. Troppo tardi, signor Bart, perché vede, adesso sta arrivando Bruno il bestione. Che vedo? Una roccia in bilico! Hai detto proprio bene. Fermati, signor bestione! Non toccare quella roccia! È in salvo! Sta precipitando. Accidenti, è andata a finire proprio sulla casa del signor Bart. La mia casa! Dannazione, dannazione! È un vero peccato, signor Bart. Ehi, dove sono andati i due orsi? Nella nuova tana all'apice del monte. Ah!